Tito! Tito! Dov'è la pappalizia? La pappalizia! La pappalizia! Quella madonna! Non c'è da dentro là? Tito dovresti fargli fare quel gradino là? Qua? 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 Stacco di merda! Mi dico a super fargli gli altri! Sponti di merda! Chi fuc. Misesta seria la pppalizia La pappalizia! Dona la tua! Vibra! Gatis match! Qua? La pappalizia! bravo